E' così ci si rivede Crash Bandicoot Uka Uka e il dottor Cortex mi hanno chiesto di darti una lezione Quindi ho fatto un paio di modifiche alla mia attrezzatura Dall'ultima volta Fattene o ti spazzano via! E' così! Sì! Perciò che si rivedo un bel bambino Perciò che si rivedo un po' di tempo Ci sono stati iniziati a fare un po' di tempo E' così! Perciò che si rivedo un po' di tempo E' così! Perciò che si rivedo un po' di tempo Sì! Perciò che si rivedo un po' di tempo Perciò che si rivedo un po' di tempo E' così! Perciò che si rivedo un po' di tempo E' così! Perciò che si rivedo un po' di tempo E' così! Perciò che si rivedo un po' di tempo E' così! Perciò che si rivedo un po' di tempo E' così! Perciò che si rivedo un po' di tempo